Buongiorno e ben trovati a questo appuntamento con A Voi la Linea. Il vertiginoso aumento del gas sta creando una situazione di grande preoccupazione tra imprenditori e famiglie. Le ricadute potrebbero essere pesantissime per la nostra economia, visto che le cifre da pagare per le bollette dell'energia elettrica hanno toccato livelli insostenibili, come ci racconta anche l'imprenditore Valerio Pontarolo. Vediamo. Le bollette nell'azienda di Odarzo, Sì, no? A fronte di un consumo di circa 450.000 kilowatt in un mese, no? Noi pagavamo, quando ai tempi normali, 45.000 euro di bolletta e abbiamo pagato a luglio 280.000 euro, 240.000 euro circa in più. San Vito al Tagliamento sono un'impresa gasivora. A fronte di 10.000 euro al mese che pagavamo prima, no? Oggi paghiamo 140.000 euro al mese. Il gas prima lo pagavamo 21 centesimi al metro cubo, 21 centesimi, quindi con un euro venivano a casa 5 metri cubi circa, ok? E adesso ieri costava 3 euro un metro cubo, 15 volte tanto. Quindi da 10.000 euro a 150.000. Cioè, non serve essere laureati o scienziati per capire che non è sostenibile. Il gas costa caro perché c'è tanta richiesta, perché c'è la guerra, perché c'è la Cina, perché c'è l'India, perché c'è eccetera, eccetera. Ma perché la corrente elettrica costa così cara? La corrente elettrica costa così cara perché in Italia è parametrizzato al costo del gas. Cioè c'è un algoritmo, una formuletta che prende il costo del gas e lo trasforma il costo dell'energia elettrica. Ci siamo qua? Concetto semplice. Questo andava bene quando il gas era a 20 centesimi. No? E noi pagavamo un'energia elettrica a 50 euro al megawatt, 5 centesimi al kilowatt. Ok? Perché hanno fatto questa parametrizzazione sul gas? Perché così chi metteva impianto fotovoltaico, per incentivarli, dire guarda che se tu metti giù il fotovoltaico, noi ti pagheremo la corrente elettrica, cioè ti daremo modo di far pagare al mercato la corrente elettrica come se tu la facessi col gas. Per esempio, noi abbiamo l'Italia che l'altro ieri il costo era 605 euro al megawatt contro i 50 che pagavamo un anno fa. Quindi abbiamo 0,60 centesimi, no, al kilowatt, che è un'enormità. La Spagna paga 182 euro, 4 volte di meno circa. Perché la Spagna paga 4 volte di meno? Perché si è svincolata da quel concetto di far pagare la corrente elettrica parametrizzata al valore del gas. La Spagna, avendo tanto fotovoltaico, è intuibile perché ha questo costo della corrente elettrica che è 4 volte minore il nostro. La mia bolletta di 280.000 euro sarebbe stata di 70.000 euro. Ci diventa un'altra roba. Perché se fosse per me, io farei le manovre, ma per esempio una delle manovre che sto studiando, l'abbiamo studiata stamattina, io mercoledì prossimo prendo l'aereo e vado in Spagna e porterò delle cose a fare in Spagna. Cambiamo decisamente argomento, torna a Valvasone il Medioevo, la manifestazione storica nella città appunto di Valvasone. Oggi in Castello è stata presentata l'edizione del 2022, allora ci aggiorna Isabella Gregorato, te. 30ª edizione del Medioevo, della festa medievale di Valvasone. Un appuntamento importante, un appuntamento che richiama sempre più turisti non solo da tutta la regione ma anche dalle regioni contermini, perché si sono passati la voce per questa edizione, per questa manifestazione che effettivamente vuole riportare alla luce vecchie tradizioni, vecchie usanze proprio qui della zona. Ci troviamo
davanti al castello di Valvasone, che è stato ristrutturato recentemente. Sono con il sindaco Marcus Maurmeier proprio per parlare di questa iniziativa numero 30. Sì, siamo veramente orgogliosi di essere arrivati alla 30ª edizione. Io di questo prima di tutto ringrazio il gruppo Artistic Furlan, che è l'associazione che da sempre organizza l'evento e che è riuscita nel tempo a coinvolgere tutta la comunità, tante associazioni, e crea questo momento magico, questa macchina del tempo che immerge il borgo nel Medioevo e che attrae migliaia e migliaia di visitatori, turisti che vengono non solo a Friuli Venezia Giulia, ma da tutto il nord Italia, dall'Austria, dalla Slovenia, e abbiamo anche un bellissimo turismo di rientro. Ormai gli emigranti decidono di venire qui da noi proprio in occasione della rievocazione storica. In questo momento ci troviamo qui nel castello che abbiamo detto ristrutturato, una bellissima opera di restauro, quindi una parte della manifestazione si tiene qui, ma soprattutto all'interno, no, del castello, all'interno delle mura. Sì, tutto il borgo nella sua interezza è coinvolto perché ci sono momenti in cui raggiungiamo le 5.000 presenze all'interno del borgo e quindi è chiaro che bisogna distribuirle. Il castello è protagonista sicuramente per la sua importanza, per gli eventi che vengono fatti al suo interno, ma sono tantissime le attrazioni, le attrattive per tutti i palati. Ecco, Giuseppe Balducci, no? Uno degli organizzatori, come avete fatto anche nelle ultime 2 edizioni a mantenere i livelli di sicurezza con tutte queste persone che continuavano ad affluire qui a Valvasone, no? Perché dobbiamo dirlo che quella di Valvasone è stata l'unica iniziativa mantenuta in piedi, mantenuta in vita anche durante il periodo della pandemia. Beh, non è stato facile, il primo passaggio più importante è stato quello della volontà dell'organizzazione dei nostri volontari di fare questa manifestazione. Un grosso contributo, un grosso supporto c'era dato alla Giunta Comunale che ha creduto nel nostro progetto. Abbiamo fatto le cose come si deve, ci siamo organizzati, abbiamo garantito la sicurezza a tutti i visitatori. Infatti il primo messaggio che abbiamo passato era quello della sicurezza, che potevano venire liberamente con le debite precauzioni, però potevano vivere la manifestazione come è sempre stata vissuta, quindi la difficoltà è stata quella. Adesso si spera che col 30° e con le restrizioni un pochettino più blande di avere più affluenza dei nostri amici e dei nostri visitatori che possono vivere a fondo l'esperienza della manifestazione. Avete un obiettivo per quanto riguarda i numeri? Ma mi piacerebbe migliorarla un pochettino, ecco, il mio obiettivo è quello di magari di tornare come 4 anni fa, quando c'era tanta gente che veniva a vedere la manifestazione ed era serena e spensierata. Quello è il mio obiettivo. L'anno scorso ci siamo quasi riusciti, quest'anno magari ce la facciamo. Novità nell'edizione di quest'anno? Beh, allora, novità, gli allestimenti. Abbiamo fatto dei nuovi allestimenti molto d'impatto che verranno subito notati dai nostri visitatori. Abbiamo una novità particolare che riproponiamo l'apertura il sabato a mezzogiorno. Quindi il sabato a mezzogiorno le famiglie potranno vivere l'esperienza delle taverne, le nostre 9 taverne, con delle pietanze e delle specialità tutte differenti l'una dall'altra, e potranno appunto vivere questo tipo di attività. Oltre a questo, il primo pomeriggio abbiamo le attività per i bambini, la caccia ai mestieri, l'avventura medievale che verranno fatte il sabato e la domenica. Quindi è una manifestazione che si propone fortemente per le famiglie. Speriamo di essere fortunati e avere appunto la presenza di queste. E nella manifestazione c'è sempre stato presente chi ha affiancato, no, l'amministrazione comunale, ha affiancato gli organizzatori. Friulovest, Lino Mian. Che cosa rappresenta anche per questo istituto bancario il fatto di essere presenti, di non perdersi mai nessuna appunto di queste delle edizioni dedicate qui al Medioevo a Valvasone? Ma innanzitutto il rispetto di quello che siamo come banca di territorio, banca di comunità, banca cooperativa, quindi al fianco delle comunità e al fianco di tutte quelle attività che bene o male servono a creare coesione sociale, sono dei veicoli anche promozionali di un territorio, e quindi una banca come la nostra è anche orgogliosa di aver fatto parte di questo percorso che ha visto crescere negli anni la qualità di questa manifestazione. Torno a dire, è un borgo che si mette insieme, quindi grande coesione sociale per far conoscere appunto il borgo anche fuori dai confini della regione, e si vede anche dei risultati che sono anche risultati di tipo economico chiaramente.
di tipo economico, una grande vetrina per questo borgo che merita di essere conosciuto, e quindi la nostra banca chiaramente fiera di aver fatto questi 30 anni, tra l'altro li ho fatti io. Quindi lei è sempre presente. Sempre presente, per fortuna, e sono contento e fiero di aver dato, che la nostra banca abbia dato una mano a questa comunità, che forse potrebbe servire di esempio anche per altre comunità della nostra regione che sono piuttosto restie a mettersi insieme a creare qualcosa di valido, e il livello culturale di questo evento sta diventando sempre più alto, sempre più importante, quindi benissimo, andiamo avanti così. Chiudiamo con il sindaco, quindi il messaggio del sindaco, l'invito del sindaco ai visitatori, a chi vorrà appunto venire a Valvasone. Beh, il messaggio è molto semplice, la manifestazione è pronta, c'è un lavoro certosino di preparazione, è per tutti i pubblici, famiglie, giovani, per chi ha voglia di passare in spensieratezza qualche ora all'interno di uno dei borghi più belli d'Italia. Vi aspettiamo. Quindi l'appuntamento qui a Valvasone dal 2 al 4 settembre. Restituisco la linea allo studio. Grazie Isabella Gregorato e ai suoi ospiti. Cambiamo argomento. Ieri sera al Pala Pineta, agli incontri con l'autore e con il vino promossi dall'Associazione Lignano nel terzo millennio, l'economista Chiara Mio ha presentato il suo saggio L'azienda sostenibile, edito dalla Terza. Vediamo. Il rispetto delle persone e dell'ambiente deve essere al centro dell'impresa che guarda al futuro. Questo è in sintesi il paradigma dello sviluppo sostenibile, che chiama in causa non solo le aziende ma anche i consumatori e lo Stato. La sfida sarà vinta solo se il cambiamento culturale sarà preso in carico da tutti, e lo ha raccontato Chiara Mio al Pala Pineta, agli incontri con l'autore e con il vino promossi dall'Associazione Lignano nel terzo millennio, presentando il suo saggio L'azienda sostenibile. Il perseguimento di uno sviluppo sostenibile richiede un approccio integrato sulle tre dimensioni: ambientale, sociale ed economica. La sostenibilità non è dunque la somma delle parti componenti, bensì il risultato di un'azione che genera sinergie dalle reciproche interconnessioni, secondo il modello dell'equilibrio delle tre E: ecologia, equità, economia. Occorrono inoltre una presa di coscienza e il contributo, in termini di scelte e iniziative, da parte di tutti i soggetti del sistema socio-economico, a partire dagli stati e dalle istituzioni in genere, le forze politiche, i mercati finanziari, le realtà aziendali e via via fino alle famiglie e al singolo cittadino. Le aziende devono inquadrarsi nell'ambito di un modello di sostenibilità. Questo significa che accanto al profitto che è stato interiorizzato, che è il modello del capitalismo che conosciamo, le aziende sanno che devono soddisfare anche i temi ambientali e i temi sociali, e questo non perché siano e abbiano obiettivi di essere buone, ma perché in questo modo riescono a creare valore durevole nel lungo tempo. È il mercato che glielo chiede, perché i consumatori vogliono beni e servizi che abbiano queste caratteristiche, ed è incredibile che lo vuole anche la finanza, perché le banche si stanno attrezzando per premiare di più le aziende che sono più sostenibili. Quindi queste dinamiche vanno comprese e capite, ed è importantissimo anche attivarsi affinché tutte le aziende vadano verso la sostenibilità con il nostro contributo. Coerentemente con questa impostazione necessariamente pluralista, che chiama in causa una molteplicità di attori, la sostenibilità può essere esaminata da punti di osservazione diversi: quello politico, quello sociologico, quello delle scienze ingegneristiche ambientali, quello macroeconomico ed economico aziendale. Il libro di Chiara Mio declina il concetto di sostenibilità partendo proprio da quest'ultima prospettiva, assumendo pertanto come centro di riferimento l'attività economica svolta dalle aziende e dalle imprese in particolare attraverso i processi gestionali, organizzativi, di rilevazione e informazione. È convinzione dell'autrice, condivisa da altri studiosi, che le imprese possano agire in questo periodo storico da vero e proprio motore della transizione verso la sostenibilità. Il vino, in abbinamento, è stato il friulano Doc Colio, offerto da Scolaris Vini di San Lorenzo Isontino. Il prossimo appuntamento degli incontri con l'autore e con il vino 2022 sarà giovedì 1 settembre con Federico Rampini e America, tutto quello che non sapevamo e dovremmo sapere. Finisce qui questa puntata di A Voi la Linea, grazie per averci seguito, buon proseguimento di giornata.